Quand te marie te poisozo, mon fils, quand te marie te poisozo, mon entre-fils. De me maio poia pagu, papa genende te. Papa ma que amica heima, comme vous failles-vous. Bienvenue à tout le monde, nous sommes ici pour un nouveau rendez-vous avec la tradition. Cette fois, la tradition à table. Nous sommes à Saint-Nicolas, chez Ivano Triglia. Ce sera le chef qui nous conduira à la découverte d'une série de recettes et de réflexions sur comment on mangeait les Valdôtains au fil du temps et pour arriver un peu à réfléchir sur la cuisine traditionnelle, soi-disant traditionnelle de nos jours. Donc nous sommes ici, nous allons voir beaucoup de bonnes choses à manger et nous pourrons réfléchir sans évidemment se préoccuper de qui a tort ou qui a raison. Tout le monde a raison s'il mange de bonnes choses et s'il prend du plaisir à manger. Mais voilà, qu'on se rendra compte que certaines choses sont beaucoup plus anciennes que d'autres et que des choses ont disparu, tandis que d'autres, qui n'avaient pas beaucoup d'importance, ont pris de l'importance par la suite. Mais avant de s'occuper de la table, il faut bien voir ce qui se passe à la cuisine. Nous avons ici quelques ustensiles qui ont été utilisés dans la cuisine valdôtaine au fil des siècles. Des plus anciens, d'autres moins anciens, et surtout qui impliquent des techniques de cuisson très différentes. Cet outil, par exemple, avec un couvercle très lourd, parce que c'est du bronze, était mis directement dans les braises pour faire mijoter très lentement les plats, même à une époque où il n'y avait pas de four, où il n'y avait pas de poêle dans les cuisines. Donc on mettait ça directement dans la cheminée. Nous avons une poêle en fer très lourde aussi, qui permettait donc toujours d'être posée déjà à l'époque où il n'y avait pas encore de poêle. On pouvait la poser sur les braises, par exemple, un peu plus en haut, un peu plus à contact de la chaleur, selon la situation. Bien sûr, ça a été utilisé par la suite aussi, quand il y a eu les poêles dans les maisons. Et pour arriver au chaudron, ici vous avez un chaudron en cuivre qu'on peut pendre à la crémaillère, par exemple, ou enfiler dans les cercles du poêle. Donc voici pour les ustensiles. On se rend compte qu'avec des ustensiles si simples et si peu nombreux, il fallait être très ingénieux. Rien à voir avec l'incroyable variété des ustensiles que nous avons aujourd'hui dans nos cuisines. Donc il fallait être créatif, ingénieux, parcimonieux. Et on va voir par la suite, au fil des rendez-vous, comment on pouvait se débrouiller à cette époque et par la suite. Alors, nous allons voir ce que Ivano est en train de préparer comme plat du jour pour nous. Et nous allons commencer avec la première recette. Bom dia, Anderson, começamos a tipo la polenta, ti devo qua, ciao Cristiane. Buongiorno Ivano, lo chef, lo patron di Micio. Da cominciare a mettere mo perché lui questa è ad ogni approfitte, comunque hanno buttato la merga, tutta la merga non la vauduha, no, da medievale, no. E tutto ça, prendo lì un famiglia lì che fanno sole, anche di roba lì, fanno roba valdottena, di sole faena, ecco, loro sono specializzati sulla faena, sono veramente in gamba, e mi è vero che di cui la amica fa cucina e la moda matte, la polenta, la barca va tutto l'anno. Poi di sia il sauté, ma su tutto l'hiver, ma di sauté tutto, la polenta la barca. Se può fare di four. E anche di sauté che fa buon su, tu puoi mettere poi su di sauté che tutta la brossa, la bolla di montagne e su tutta la fontina, ecco. Non infatti che nel due alpeggi nella seglia di Couty de Vetan, l'alpeggio ma che tu si può fontina per Couty, l'alpeggio della famiglia quando
Vincent l'a lasciato la famiglia dell'Eo. E poi il beurre della famiglia Fulvio Viren si lo pesse, ma che tu hai la gueule di beurre, di tutta la polenta, perché prende un goût. Voilà. E infatti loro gli sortengono anche per i turisti, per tutto, per vendere, Ouais. e la frontiera, tutto è un prodotto. Eh ben ouais. Grand classique de la cuisine valdôtaine, la polenta en réalité est arrivée beaucoup après la découverte de l'Amérique avec la découverte du maïs en Europe et l'importation de cette céréale. Mais la vallée d'Aoste a connu le maïs encore plus tard parce que ça ne se cultivait pas sur notre territoire et donc c'est surtout avec le train, avec l'arrivée du chemin de fer, que les Valdôtains ont pu commencer à se nourrir d'une manière consistante de polenta et de maïs. Mais ce que pourrait être déjà un plat en soi, très nourrissant et très satisfaisant pour les grandes fins, n'est pas encore l'ensemble de ce que nous allons voir aujourd'hui, parce que Ivano nous a préparé encore une belle surprise. Il est en train de travailler un peu de viande pour accompagner la polenta. Ivano, adon, senke lesso. Adon, oui, questo plat assieme, che è un plat pauvre d'un coup, c'est la sauce de chevreuil, qui en coup, dans le village de Valo, les necessitò, la salsa è di fatto per necessitò. Per me cerca di zar, di tesentare. La salsa case più, necessitò, ma case più nobili, le case più... Ouais. Comunque, sotto fa un carbone di chevreuil, vediamo che dai baghi. Allora, ne metterà sottovuoto, come la cucina mette sottovuoto, Ouais. a un goût, perché la sauce de chevreuil, elle n'a pas faute pas comme la sauce ou de cerf, ou de sanglier, ou de saumon, che la faute de mettere un po' di zoo, o il goût, o l'oveur, perché sono tutte cica più forti, cica. Allora, chevreuil è un suo che questo noi, che la zona del Melle du, Melle Trimetre, insomma, è molto più d'erba del nostro, e poi d'erba troppo forte. Adon n'a pas fatta de les buter l'oveur. La pas fatta d'être buté per l'oveur. Mais moi, que l'oveur couture, che non fait pas pris. Alors, mais avant, le cycle sottovuoto, au le goût, avant de vivre, e se che tu, il y a la pro, au le goût. A me lo è da copo a buco, a me sto, ecco, fu attenzione, so che ecco, le passate sono sisse, fu prende, ecco, la mettete una pila normale, ecco, una pila poi normale, après, ecco, là, giusto la partie pas, après ça se, faut la faire passer, et quand le moment que me la fait un peu passer, mettons le bête gavia chica, le goût d'hier, que la balia chica de profumo, Ouais. so pai. Et après, on allait mettre l'oignon et tout le reste. Tiens, ce sont le goût. Ah, c'est de sarva, de majorana, de pevrita, De laurier. et de laurier. D'accord. Ni pas voilà. molto d'aglio perché l'aglio è aggressivo, va per caso più bene per se va tipo il samu. Ma che perché la sua delicata, soprattutto se un buco che ma offre gentilmente in da me, non sa io, lo tassanara, c'è poi si più a cervello, ma da me anche te fai pai. Allora, ho chiesto un buco, mi fa piacere. Adon, allez en verre, c'est un capite dessus le foie. Bon, passiamo, eccola, voilà. Ecco, donc, praticamente ne fai passare capace sulla pila, no? Intanto che comincia a prendere me, il secondo procedimento, che veniamo a farmita, le mettiamo un po' di burro, le mettiamo, ecco poi, ecco, non mettiamo qua, ecco, mettiamo tica di signor, Ouais. ecco, si la fai, mettiamo di signor, vai, ecco, fa troppo, che più o meno, se parliamo più o meno dai 3% più o meno, des 3%. Après, il y a un seul détail, ainsi ce que sont aimés, ce que puissent bien comprendre. Esatto. Pour le moment, il y a pas les doses, il y a les ingrédients. Adon, le beurre, l'oignon. Metto lo beurre, si poi mi fa coprire, faut couper de zerbe cica fritze, c'est pas a mia de romario, giusto a mia, poi tu esageri, perché no, dove tu ha un goût e da fare abbastanza bene lo parfum. Ecco, e c'è il pevrita. Ecco, lo mettiamo direttamente poi. E se vale per plan, tanto che no fiale la sua più o meno la sua tenda, perciò da ieri che sto cica fai un goût
Direi che sono 10 minuti, neanche 1 minuto qui. Poi belle passiamo alla seconda cottura, che sta per sala. Praticamente metti che tu lo beurro lo frizzi, lascia leggermente un po' troppo foie, e quando becchi un po' lo foie, che deve fare una cottura leggera, che lo oignon deve ci blona, perché se è aggressivo, che capite che l'oignon se il l'oignon todo beurre suite e te lo frutto su, lo beurre e ormai te lo porti la Voilà. è un po' difficile come, però sono sul passaggio che sono Comprai. bien portati. Lo sai, giusto un biondi, ma di più o meno Sono 4 minuti, minuti, 4 eh? minuti. E deve la mesma cottura di so. Ecco, te senti, ecco, la vianda, come di sottotà, fa a mia commietta di sangue perché tutte le storie di selvaggina che lo sa molto resto, quando lo stascello e tiro la vigina, praticamente l'hotel che lo stascello va a prendere la vigina, che appena la ivra, la propria, sullo posto, de due mi sa questo giorno devo prelevare a mia come ambizione normale che uno lo sa sulla allora nel testo leggermente, ecco, io fuori leggermente a me si sa, ma solo un procedimento che è normale, ecco, avviato, ecco, voilà. Io me la collo, ecco, poi, voilà. Ah, gavegliarsi il liquido. Il liquido, vediamo che serve, perché poi lo sapone fisica di pilo, lo sottoperto, ecco, ecco, vai. Voilà, allora, quand restare 10 minuti le pai, se non è pas mi fatta, perché ne fa così, ecco, praticamente la passa in cottura, tutto il mio plan, ecco, cioè che ecco, se la zappai, cioè la cica blonda pai, no? Ecco, va benissimo, quand la pai si pone la cosa serè, ecco, noi mettiamo due bacche di ginepro, che t'accogliassi per la comba di Vertosano. Oui, ma du coup, alors des amis, là, tu fais les corvées per lei, se buisson le deux, tu puoi tirare le bacche per côté, e te le fai secce, ecco. Si può, ecco, si può, possiamo mettere la sua. Ouais. Che capite? Mettiamo la sua, ecco. Sulla carbonara, donc 10 minuti, un quart d'ora, che la sua tenda, tutto bene come ecco. Le sei che fiessi sul passaggio, allez, on mette medio su, allora mette tica di su, ecco, voilà, quando tu sei più alla fine, tu ne fai 2 giorni circa alla fine, e a mettere il paio, poi ne tu sei lo paio, giusto per tu magari mettere giusto mia, ecco, perché ne dà tutte le erbe che vanno dando si profumo. A questo punto, ecco, allora, tu hai fidare il pomino, allora la bella parla con lui a modo, perché il pomino, tutta la sera, fitta là, ecco, poi mettiamo l'uovo. L'uovo, che le Lo cottoletto superiore dell'amico di Saint-Pierre, l'azienda Fiorano, Chateaufier, di Maurizio Fiorano, ma che tu hai potuto, può si superiore per fare carbone, tu puoi fare, non necessariamente bisogna fare una cosa, si fa ancora un blanc. Ma sulla selvaggina è meglio, un vero circa di zia, circa voilà. Comunque è tutta una selvaggina comunque, ecco. Ouais. E so l'ingrédient fondamental de la carbonada valdotena, esatto, la sœur quetta de l'oignon. Peut-être à Moutrone offrant un savoir-faire de quelqu'un che le fa di mici. Praticamente, ecco, a Fulolesce, detto pure che va l'alcol mia di profumo, je mets un cardone, tu le per goûter, e lasciamo plan, che so che riesce plan, ecco. E alla fine, volendo alla fine, se le resto magari tocchiere, dipende magari se può mettere un mietta di maizena, giusto per ieri la mia la salsa, ma se la magari personale, perché questa è la mia più... Allora, tu devi mettere del vino, bucare le qui la mia del vino, alla fine tu lo butti e te la salsa, però non si può farlo che te fai, perché non rischiamo di mettere, poi se fai sbagli un quei la sera, arriviamo ma giusto che lieta mia si 2-3 minuti basta. Voilà. Ecco. Après, on peut imaginer que d'un coup, quand on a rien qu'un appel à la maison, se fiava tutto insieme, si metteva la sera, lo vino. Invece di cui facciamo anche il bucone più grande, ecco, insomma, facendo roti, facciamo dove lo vino, tutto sempre del vino da lì, perché la lanzetta è abbastanza... Poi finché che la cuciniamo in montagna, appena giornate di sas, fita per la buona. Perché la tenda poi un attimo te la tappa, un cardone, lo tengo la rizzaglia, a bagalotta, se sistemo, bevo un crepe, magari
coupe beaucoup de fontaines, beaucoup de sauces, et ça, un quart d'heure, une demi-heure, à maximum, il y a un couette, et voilà. Nous nous rendons compte que la tradition, même la tradition à table, change tout le temps, continuellement, avec de nouvelles idées, de nouvelles créations. Et en fait, de création, aujourd'hui, on a plein de découvertes à faire parce que nous étions partis sur un plat du jour et nous sommes déjà à une variété d'options pour un plat du jour avec la viande, la polenta. Et maintenant, Ivan est encore en train de nous fabriquer quelque chose d'intéressant, peut-être un dessert. C'est che sono queste pomme renette? Devo approfittare perché abbiamo preso la polenta. E allora, queste renette, ma si può fare una cassetta da una mia bella Virone Ivo, l'azienda che sa. E ho avuto la festa di pomme che facciamo con un review che abbiamo avuto le culla. Queste pomme che c'è fuori e poi la cugliera è un buon dessert, tanto ormai sono piante che qualcuno che le fa, però è un bagage tanto. E surtout la selvaggina poi la renetta, prima già lo gusto della renetta lo fa l'industria che dice che ha désir perché è un buon prodotto. No? Après la pomme, elle est una des fruits più vieille che nel Valdusta. La renetta fa tutte le qualità, prima pas magari tutte, ma la renetta è con la golde, ma preferisco la renetta, le più fa un bagage. Ah, donc vient comme ça preste le pomme de la tradition. Tu prendi poi, ecco, la buona sedia, ecco, bagage sempre, ecco, sulla poi, e poi non le mettendo una teglia, sulla poi. Ecco. Le mama grande un la fait vino Pinel, non è un instrument più performant. L'idée è di gavia 5 de alimentaire. È più comodo perché apri anche per la fai qui, è più comodo. Ah, qui più vito. E poi soprattutto on a compris che dedans les betten cacchie baghe per la rendere più buona. Oui, no, insomma, la pomme, ma le da buon per gli le da, insomma, anche la mia pai, no, che mio culla, sulle piante, allora di ma vediamo le pomme, ma non voglio boccia, le pomme che ci sono per terra, ma invece ormai ecco, carne fa si passato seglia, ecco, le pai. Allora, praticamente lo chiudino fino leggermente, ecco, buonette pai. Se non sbagli, per la conto del potole di se in quella senso di si vi troppo. Si vo cammino a mia, ma giusto de piaciuto ecco, baga pai. Stop a mia, surtout che non lo mettete lo potager alle pai, allora praticamente la salè o la gestei, mica lo buchi, praticamente. A modo. Quella baga, ecco, giusto, è buona. Ma lo discutono che fanno quelle le budole su sus. E caso frigo pai, rispetto alle pai o la so, ecco. Et après, il est vrai que ça sont deux bagues qui vont y fort et dès quand les sons et tout. Il faut faire le buchi plan plan, le cuello plan, ecco. Ecco, alle mettere un po' di de beurre dessus, poi, giusto la burna, ecco. Un po' di beurre poi, all'interno, ecco. Pour tourner à l'histoire, donc, mais profite d'une minute pour compter le fait que fa tenir compte du fait que devant n'aille pas niente de fournette, n'aille pas que de semillon. Et donc, il n'est pas possible d'emplir le four. Le four è revo per le cuisine quand il y a già le potager. Le potager, esatto, è l'unica cosa. Perché lo vieux fournette vi macchia le buco, tutto, cambia molto le fornette, che la casa tutto lo ito, ma mi giunta le fornette lì da. E lo four, avete che c'è un baga, l'altra, la soppa, perché hanno pensato che si secco anche, un succo di canna, che il bagage per le camere a mia da la cotture, no? Et voilà, un dessert bien simple, fait des ingrédients simples. Ecco, voilà, un bagage super pai. Ecco, a si può, non puoi partire alla cotture e lo metti fuori. A modo. A livello lo cacciamo di fuori,
Bon, on a cacciato le pommes, Les pommes sul fuoco. E adon pousse un beio de torrette ai adon. Ah, oui, il faut que... E poi fa che fa la polenta, la torretta, lo balèze. Con cova d'altro, Prestin? Oui, per la polenta plate. No, la maniera mi ha preso polenta plate. Praticamente la polenta le da presta. Il y a des situations che mettono la polenta normale sul burro, poi la fontina, poi la polenta. Ma a me tu, che le condizioni sono direttamente a me da là. E poi ci più di gusto. Comprai. Io conosco che la polenta, lo formaggio è fia in barriera che magari la può fare il burro, tutto, però ecco, invece poi preferisco, cioè a me fio poi, metto un po' di fette poi. A Don Sol è pas mal che la tradizione a tavola, le fanno la tradizione gourmanda. Gourmanda, ma insomma, le polente, forse fu potuto esagerare, ecco, ma metto più o meno seglia, ecco, più o meno, ne metto più o meno anche una gente fette, sono un po' tangusse, ecco, ci fia poi per un piccolo modo fondo, ecco, voilà, ne fio poi, ecco, poi la modo a modo, e plan, ecco, e lui come se plan sfondo, dato che... Fito una crema. Io ne da tutto come si dà a fondo, e fizzato che la ecco. E questo ci morbida, no? Praticamente. Se la pani metto la ciotola inizia cotta, ecco la polenta. Ecco, la fondue, la prendo a modo a modo, ecco, poi a modo, ecco, la trasferisco direttamente la pirofila. E voi te la fiquite la polenta? Quella metto qui fuori. No, dio la polenta, se la polenta fitta per l'aula. Voi te la fiquite? Ah, è sotto, le putangusa, 50 minuti, plan. D'accordo. Se ci capigusa, un'oretta e qua, ma... Donc... ecco, sotto le putangusa polenta, donde, ecco... Tu rispetti la tradizione? Oui, almeno, ma di un'oretta, poi, boh, tanto, su tutto lo fa, fu che fece troppo lo fa direttamente... troppo fuori, ecco. Me praticamente me le metto giusto a mietta di burro, ma giusto ma poca baglia, metto giusto a mia, ecco, le poi adesso. Adesso mettere giusto dai fettine dessus, che après che fu la passare un attimo fuori i buchi, ma il faut 5 minuti che lo formaggio perché de la fondue, giusto 5 minuti che la fontina, ecco, finisce. Après, bon, ça qui la fait, ça manie, ma me trouve que fait poi e prempide, insomma, ecco. Prempide, il y a un peu bon, il y a un peu, ecco. Adesso giusto torno a me del bello dessus, ecco, voilà. E poi tu puoi cercare il colesterolo, ma per un cu, un cu va a polenta, ecco. Poi se se nave per dieta, per dieta, voilà. Comunque, ecco, poi se poi, ecco la passi poi fuori. E voilà, quand... Voglio de temps fort, à peu près 5 ma 10 minuti, perché questa 10 minuti fuori, che fondesce a modo, e voilà. A modo, allora sicuro, les jeux sont faits. Ok, voilà. Oh, ecco, adesso un po' più giù lì. Sentiamo. E hanno avuto tempo. Tu passi la polenta? Oui, merci. Attends, demain commence à m'occuper de la sœur. Ecco, adesso come file. Adesso, ecco. Tu hai una certa pazienza, a copiare la sœur tutta figna. La baga Merci. a Crezin, l'amo se baghi senza mia, senza... Ouais. Zo van die veu, anche di sorteo, un buon piatto di pai. Poi anche la morbidezza della polenta, è morbido, anche lo frutto. Ouais. Veramente un... Dans le tempo solo, un pato zora, io ho la chance, la possibilità di tossi burro e tossi formaggio, ma non ho zuzan famiglia la via. Ma poi penso che un po' stazionare in tempo. Ouais. Betava a cuti, betava a vardi, ma per can. Non tabacca. Ouais. Mi rendo conto che all'ento occupi la maison per una periodo, penso che ci calonze, perché penso che il risultato mette. Et voilà. Donc, c'est parti pour un plat du jour, la polenta grassa.
et la carbonade e tot, me semble che ne un franc Chardy un bon commencement. Buon commencement. Meno male. Et c'est un con i dessert, cette pomme, l'enfant un air gourmand. Che dire, è un mica male, No, sono me lo gente. dire, mettele fort, poi... Mais après, c'est l'astuce de faire le penneborn de sur le côté, la franc arrange bien le bag. Come presenza, poi Me permetto, Poi vado tutto lo buono dentro, questo ouais. Vedi questa tenda, questa fa morbida. Gente, wow. A modo. E sopra più che ne mette se voglio, ha un gusto particolare perché questa mia, come vai alla pia modo. E ti dico questo può fare a modo può fare di un purè, questo come chica che ti serve. Mais en même temps, finché facile à damer en télévision, donc bien que les francs réussi perché poussava être copi, compliqué che sia. Quand dico che la pea va a modo pai, e la pomma questo buona. Può dire con la carta di pomme. Vous dites tot. Adesso usare lì che gli amici miei, io lei l'azienda lì ma sono brave, anche taglio e tutto è di buona qualità. E poi lo terrain. Lo terrain, lei è cresciuta, l'abbiamo messo a posto bien de terrain, che magari sono case per me, alla tonore fa bien a favore di modifiche, di tutte le modifiche, insomma, se vede il risultato veramente della qualità. Bien, merci Ivano. Tu as fait un travail exceptionnel et tu nous fais envie de tourner con Niatroco à finir ta recette. Et pour vous qui êtes à la maison, nous vous souhaitons aussi un bon appétit. Et si vous n'avez pas la chance de goûter immédiatement ces plats que nous a préparés aujourd'hui Ivano, nous vous souhaitons quand même de pouvoir répliquer ces recettes et de faire de votre mieux pour goûter à cet ensemble de gourmandises. Donc nous vous disons à la prochaine fois pour une nouvelle découverte et un nouveau moment de partage. Au revoir.